Al via gli interventi di allontanamento del lupo con pallottole in gomma. Si parte in via sperimentale da Arsiero e Torre Belvicino dopo il parere favorevole arrivato dal Ministero dell'Ambiente, Regione del Veneto e ISPRA su richiesta della Polizia Provinciale di Vicenza, alla luce del numero preoccupante di predazioni riscontrate da inizio anno sul territorio. Si tratta di poter utilizzare, come avevamo richiesto, questi che sono dei proiettili di gomma per poter dissuadere quelli che sono gli atteggiamenti confidenti del lupo nell'avvicinarsi agli allevamenti, alle malghe e alle abitazioni. La Polizia Provinciale potrà operare e sparare con i proiettili di gomma, quindi non ci saranno ferimenti verso i lupi, ma semplicemente la volontà di allontanare questi lupi dal territorio che si intende difendere. Interventi che devono essere attuati in territori delimitati e che prevedono una procedura ferrea. È necessario verificare la presenza costante del lupo in un'area e i punti di passaggio nei pressi di allevamenti per procedere con metodi di dissuasione. Installate già le fototrappole nei perimetri specifici delle località indicate e studiate le abitudini del lupo, sarà possibile solo agli agenti della Polizia Provinciale adeguatamente formati intervenire. Vengono messe delle fototrappole per vedere i movimenti dei lupi, gli avvicinamenti, più o meno capire gli orari e quando si avvicinano. Dopodiché viene fatta questa valutazione e vengono organizzati dei turni H24. Se si incontra il lupo in questa zona verrà fatta la dissuasione. Nel Vicentino si conta la presenza di circa 10 branchi che grosso modo corrispondono ad un'ottantina di lupi. A preoccupare è il rischio di un incremento numerico non sostenibile dal territorio. Pertanto, come avviene per altre specie selvatiche, la provincia chiede che venga definito anche un carico massimo di presenze in base alle possibilità dell'area geografica di riferimento. Come avviene per tutti gli animali selvatici, un territorio non può sopportare una crescita infinita di questi animali. Attraverso uno studio con gli uffici competenti, con delle persone competenti, definire qual è il massimo carico di lupi che il territorio della provincia di Vicenza può sostenere.